Coccarda per l'artiere di Marx Balch, per quanto riguarda la battuta su recupero o fai il comico grottesco o quello di spalla o il capo comico in compagnia. Battute a parte, parte il pregno Broni. Lungo la corda Nicole Di Grana, poi all'esterno Mimi KG, intanto è un errore numero 8 Nirvana di BM, all'esterno anche il numero 5 Miami B. Mimi KG insiste su Nicole Di Grana, il lancio in 13-9 con Mimi KG che sta passando su Nicole Di Grana. Lungo la corda ancora Idro Balilla con i fianchi Miami B. Nicole Di Grana difesa la posizione da Mimi KG che in un modo o nell'altro cerca di accodarsi in sci alla battistrada. Così il primo quarto si completa in 29-1 davanti alle tribune all'avanguardia Nicole Di Grana. In seconda posizione Mimi KG, in terza Idro Balilla, poi Miami B, quindi ancora in corda Malibu, poi all'esterno News Retter, quindi nucleare. Sempre all'avanguardia Nicole Di Grana nella sua scia Idro Balilla con alato Mimi KG. Seconda operazione in 32-1, 1-0-1-2 per gli 800, alla media di 1-16-5. Con Nicole Di Grana sempre avanti a Idro Balilla e Mimi KG, lo gruppo sta migliorando il favolito nucleare. Si arriva a completare il chilometro in 1-16-8. Lo scatto di nucleare che aggira Mimi KG, quantomeno si presenta in terza ruota. Ha scavalcato Miami B che gli si pone in scia, prova in recupero anche Nettuno Di Mar. All'avanguardia Nicole Di Grana, 36 per la terza frazione, in seconda posizione nucleare con in fuori Miami B. Completamento della piegata, ingresso in addirittura con Nicole Di Grana al comando. Nicole Di Grana in vantaggio, in seconda posizione all'esterno Miami B alato di nucleare. Poi in forte recupero all'esterno anche il 10 di newsletter, Nicole Di Grana che va a concludere davanti al newsletter. Poi Malibu, Miami B e nucleare. 33 il quarto conclusivo, 2-0-2-1 il tempo totale, media al chilometro, 1-16-3. E allora non era una battuta, cosa c'è di meglio di recupero per l'ultima corsa? Recupero, fa recuperare per i vincitori la quota di 10,78. Grazie Gimos, grazie Paola, non è ancora mezzanotte, ancora auguri.